girate a destra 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sempre dritto. Grazie a tutti. Sempre dritto. Grazie a tutti. Girate a destra. Sempre dritto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Girate a destra. Girate a destra. Grazie a tutti. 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 Girate a destra. Girate a destra. Atrivo. Girate a destra. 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 Girate. Girate... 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 Grazie.